fragilità se le mie fragilità fossero fiori le raccoglierei dal mio prato di paure e le sistemerei in un vaso per poterle guardare prendermene cura se fossero fiori le mie fragilità donerei loro l'acqua del mio timido verso le proteggerei dall'ululare del vento che grida nelle notti più nere le cullerei tra le mie braccia di madre per sopirle in un batuffolo di sogni